Avete mangiato bene? Anche troppo? Allora, con la grazia di Dio condivideremo una piccola riflessione insieme per quanto riguarda lo spirito di profezia. Quindi, prima di iniziare, invito tutti a pregare. Padre, ti ringraziamo per questo momento, ti ringraziamo per questo sabato che hai messo da parte della creazione, ti ringraziamo per il sabato che commemora la creazione e la redenzione. Grazie Padre per il tuo spirito che ci dai, apri i nostri menti, i nostri cuori, affinché possiamo trovare i tesori che sono nascosti in Gesù Cristo, il nostro Salvatore. Amen. Quindi adesso facciamo una piccola riflessione intorno allo spirito di profezia. Quindi può andare un po' indietro. Sì, proprio prima. Ok, noi abbiamo messo in piedi un ministero indipendente che si chiama Portatori di Luce, ci potete trovare su YouTube, anche su Facebook per altri approfondimenti per quanto riguarda la parola di Dio. Quindi basta andare su YouTube e cliccare su ricerca, sì, e poi c'è un logo lì di un campanello. Cliccando sul campanello potete ricevere delle notifiche ogni volta che mettiamo qualcosa in rete. Allora, perché lo spirito di profezia? Perché lo spirito di profezia? Perché sappiamo che siamo giunti alla fine dei tempi e il nemico fa di tutto per ostacolare l'opera di Dio. Ha fatto di tutto per impedire che Gesù crescesse per essere il nostro Salvatore e adempiere la sua missione. E dopo la missione, sapendo che Gesù andando ha detto allora vi manderò un altro consolatore e lui vi insegnerà ogni cosa, vi condurrà in tutta la verità. Quindi lui sa, il maligno, il nemico, il diavolo, lui sa che negli ultimi tempi è lo Spirito Santo che è come il rappresentante del Messia, Gesù Cristo. Quindi lui ha fatto di tutto e allora ha attaccato lo Spirito di profezia, ha attaccato lo Spirito Santo, perché ci sono anche gente che dicono, fratelli, che sono antitrinitari, questo è un altro argomento. E oggi parleremo soprattutto dello spirito di profezia. Perché è importante lo spirito di profezia? Perché quando sono diventato avventista a me non piaceva, quando qualcuno apriva un libro della White dicevo guarda, stammi lontano perché io sto qua nella Bibbia, è tutto scritto, lasciami stare. Però ci sono due tipi di persone. Ci sono quelli che parlano del male dello spirito di profezia perché non hanno mai letto lo spirito, oppure perché hanno solo sentito la gente parlare male. Vi prego, fate la vostra esperienza personale, quindi aprite la Bibbia, prendete lo spirito di profezia, tipo se leggete i primi capitoli del Pentateuco, potete leggere con i patriarchi e i profeti e anche altri libri. Quindi fate la vostra esperienza personale e dopo quello potete tirare delle conclusioni, perché è un'esperienza personale. Allora, perché lo spirito di profezia? Perché è così importante il profeta? Perché il profeta è così importante? Andiamo un po'. Porque sin esa profecía el pueblo se Ecco. desordena. Sì. Senza la visione, senza il profeta, il popolo va in disordine.
Allora, come riconoscere il profeta? Con questo studio, con questa piccola riflessione che faremo, avremo l'opportunità di dimostrare biblicamente che lo spirito di profezia è dimostrare la verità dello spirito di profezia biblicamente. Quindi noi vogliamo con questo, perché questo studio mi ha aiutato a essere più ancorato per quanto riguarda questo argomento, dimostrare biblicamente se lo spirito di profezia è autentico. Andiamo un po' con l'altro versetto. Sono forse importanti i profeti, secondo voi? Come ha detto il fratello, senza il profeta il popolo va, ognuno fa quello che vuole, un po' come nei tempi dei giudici, ognuno faceva quello che voleva, ognuno fa quello che vuole. Quindi c'è un'affermazione molto importante in Amos 3,7. Avete le vostre Bibbie? Dio non farà nulla prima non rivela il suo segreto ai suoi servi. I profeti. Quindi Dio non fa nulla, niente, senza rivelare ai suoi servitori i profeti. Ci siamo? Dio non fa nulla. Quindi Dio non va avanti senza che il suo popolo senza dire ai suoi servitori i profeti. Perché? Per un motivo. Perché sa che il popolo ha bisogno del profeta. E abbiamo un esempio in Genesi 18, versetto 16, quando lui dice a Abramo, quando lui va a distruggere Sodoma e Gomorra, lui dice: come mai non posso andare, non posso fare una cosa, quello che sto andando per fare, non lo posso fare senza dirlo ad Abramo. Non voleva nascondere Abramo, poteva fare, è Dio onnipotente. Lui fa quello che vuole, però per amore per noi, lui vuole che noi siamo sempre a corrente di ogni cosa. Lui non fa niente senza rivelare ai suoi servitori i profeti. Allora, prima andiamo in Efesini 4, andiamo un po' avanti con la slide. Vai avanti. E c'è anche questo versetto in Seconda Cronache 20:20 che dice: credete nel Signore vostro Dio e sarete al sicuro. Credete ai suoi profeti e trionferete. Quindi fratelli e sorelle, per favore, fate la vostra esperienza personale. E ogni volta che qualcuno cita lo spirito di profezia, chiedete quando l'ha scritto, in quale libro l'ha scritto. È molto importante, perché quando qualcuno parla così, allora lo spirito di profezia ha detto questo, di solito quando è un pastore, quando è un dottore della legge, allora prendiamo per scontato: oh, l'ha detto lui, allora scriviamo, oh, sì, no. Fratelli, Dio ci chiama a ragionare anche noi. In Isaia 1,18, venite e ragioniamo. Quindi non è una cosa brutta, cattiva di ragionare. Ogni volta che qualcuno dice una cosa, visto che i tempi sono difficili e pericolosi, dove è scritto? Dove l'ha scritto lei? In quale anno l'ha scritto? È importante. Quindi andiamo un po' avanti. E poi qua in Atti 2,17 è scritto: avverrà negli ultimi giorni, dice Dio, che io spanderò il mio spirito sopra ogni persona. I vostri figli e le vostre figlie profetizzeranno, i vostri giovani avranno delle visioni, i vostri vecchi sogneranno dei sogni. Il profeta è importante, perché sono quelli che dicono lo spirito di profezia non è biblico, allora lo metto da parte. Allora lo spirito di profezia non ha scritto qualcosa, non ha scritto, forse non ha scritto qualcosa, o no, perché ci sono due tipi di profeti. Ci sono quelli che sono canonici, che hanno scritto tante cose, ci sono quelli che non sono canonici, come Giovanni Battista, lui è il più grande dei profeti, però non ha scritto un libro. Quindi questo non definisce, il fatto che un profeta non abbia scritto, non significa che non è un profeta. Allora noi sappiamo, come dice Dio, come dice il nostro Signore in Isaia 8:20, alla legge, alla testimonianza. Dobbiamo sempre... Andiamo. Allora, qua
è scritto, è lui che ha dato alcuni come apostoli, altri come profeti, altri come evangelisti, altri come pastori. Prima mettiamoci nel contesto, perché Paolo, sappiamo che lui considera, fa un paragone fra la Chiesa e il corpo di Cristo. Vi ricordate, no? Anche in 1 Corinzi 12. Lui dice, Dio ha dato ogni persona per ogni compito preciso. Quindi, e poi andando avanti, lui dirà, fino a che tutti giungano all'unità della fede e della piena conoscenza del Figlio di Dio, allo stato di uomini fatti all'altezza della statura perfetta di Cristo, affinché non siano più come bambini sballottati e portati qua e là da ogni vento di dottrina. Perché il profeta è importante. Senza il profeta, come abbiamo detto, ognuno va per conto suo. Andiamo avanti. E come stavamo dicendo prima, Paolo paragona la Chiesa al corpo di Cristo. E dice una cosa molto importante. Ora voi siete il corpo di Cristo e membra di esso, ciascuno per parte sua. E Dio ha posto nella Chiesa in primo luogo degli apostoli, in secondo luogo dei profeti, in terzo luogo dei dottori, poi miracoli, poi doni di guarigione, assistenze, doni di governo e così via. Quindi Paolo paragona la Chiesa al corpo di Cristo. Se Paolo paragona la Chiesa al corpo di Cristo, c'è un motivo. Perché lui dirà, stesso Paolo, in Romani 10,15, per andare veloce, lui dirà che i piedi sono quelli che evangelizzano, sono i piedi. E lui paragona gli occhi della Chiesa allo spirito di profezia. Andiamo poi in 1 Samuele 9,9. Andiamo avanti. 1 Samuele 9,9, lui dice, anticamente in Israele, quando uno andava a consultare Dio, diceva, venite, andiamo dal veggente. Infatti, colui che oggi si chiama profeta, anticamente si chiamava veggente. Quindi anticamente si chiamava il profeta il veggente. Quando il popolo era nell'oscurità, andava dal profeta per far essere guidato, per dire, allora dove andiamo? Allora sì, andiamo di qua. Perché senza gli occhi come facciamo? Cadiamo in trappola. E un altro testimone, perché per poter stabilire un fatto ci vogliono almeno 2 o 3 testimoni. Un altro testimone si trova in Isaia 29,10, è il Signore che ha sparso su di voi uno spirito di stupore, ha chiuso i vostri occhi, i profeti. Cosa capita alla Chiesa se la Chiesa non è il profeta? Come abbiamo detto prima, come ha detto il fratello, in Proverbio 28,19 è scritto, quando il popolo non ha visioni, ognuno fa quello che vuole, tutto è in disordine. Andiamo avanti. E sapete, visto che gli occhi della Chiesa sono i profeti, stamattina abbiamo parlato della sposa di Cristo. E sapete il rimprovero che Dio fa, uno dei rimproveri che Dio fa alla Chiesa dell'Odicea? Sei povera, cieca e nuda, sei cieca. Perché cieca l'Odicea? Abbiamo visto che gli occhi della Chiesa sono il profeta. Quindi se la Chiesa non ha gli occhi, diventa cieca. Allora, quindi questo ci deve far riflettere, anche è per quello che ognuno di noi deve studiare per se stesso, prima di tutto. Perché quando saremo perseguitati, non è che diremo, il mio vicino aveva detto, no, ognuno deve studiare per se stesso, per essere abbastanza pieno di spirito per poter condividere con gli altri, in modo che nessuno sia sballottato di qua e di là da ogni vento di dottrina. Quindi l'Odicea come è? Cieca. Non siamo forse ciechi? Ognuno si deve fare la domanda. Abbiamo accettato
abbiamo accettato il messaggio del profeta, ognuno si fa la domanda, anche dal punto di vista di alimentazione, abbiamo accettato tutto, ognuno si fa la domanda, quindi è per quello che ognuno di noi deve studiare per se stesso e fare la sua propria esperienza. Quindi l'Odicea è cieca. E come farà l'Odicea? Come farà l'Odicea? Svaluterà di qua e di là da ogni vento di dottrina. Quando arriverà l'eresia, come facciamo? Da chi ci dobbiamo rivolgere? No, sai, non era White perché sai, la White era del suo tempo, perché no? Allora, e come fa il popolo? È confuso. L'esperienza personale è importantissima. Ognuno di noi deve studiare per se stesso. Vai un po' avanti. E vi ricordate quando Giovanni Battista ha predicato ai farisei, ai sadducei? L'hanno ascoltato? L'avevano ascoltato? No, non l'avevano ascoltato. Vi ricordate quando davanti a Erode dice, lui aspetta di Gesù che lui faccia dei miracoli. Gesù ha parlato? No, non ha parlato perché Giovanni Battista, perché Erode non aveva ascoltato Giovanni Battista. Se leggete, lui non aveva ascoltato Giovanni Battista, allora Gesù si tace. Lui tace e lui dice, no, perché vuoi che dico qualcosa? Se non hai ascoltato il profeta che ho mandato, non mi ascolterai. E cosa dice Luca? Ma i farisei, i dottori della legge, non facendosi battezzare da lui, hanno respinto il disegno di Dio per loro. Se non ascoltiamo il profeta, fratelli, respingeremo il disegno di Dio per noi, per ogni cosa. Dio ci ha dato tutto, che sia sull'alimentazione, sull'economato, che sia sull'educazione dei bambini, tutto ci ha dato tramite lo spirito di profezia. Quindi, e poi in Malachia 3,6 è scritto, io sono il Signore Dio, non cambio. E poi vedremo con qualche esempio che Dio non cambia. Ha agito sempre nello stesso modo con tutti i profeti, per dimostrare se biblicamente lo spirito di profezia è verace. Quindi prendiamo 5 esempi biblici per dimostrare che lo spirito di profezia è verace. Allora, come funziona Dio? Vediamo nel primo esempio che quando Dio dà una profezia a un profeta, di solito la profezia non era la verità presente del profeta in quel momento. Però quando la profezia sta per avverarsi, Dio manda un altro profeta che proclamerà il messaggio. Allora prenderemo 5 esempi biblici. Andiamo avanti? Sì. Vai avanti? No, dietro. In Giuda 14,15 abbiamo qua il primo esempio, che è scritto 14,15, anche per costoro profetizzò Enoch, settimo dopo Adamo, dicendo, ecco il Signore è venuto con le sue sante miriadi, per giudicare tutti, per convincere tutti gli empi di tutte le opere di impietà da loro commesse e di tutti gli insulti e gli empi peccatori hanno pronunciati contro di lui. Ecco, grazie. Allora, adesso stiamo attenti, perché qua siamo nel nodo. Questa è la cosa più importante. Adesso andiamo a vedere insieme biblicamente. Questa è una profezia che Dio dà a Enoch. Quindi Dio dà a Enoch, ecco il Signore è venuto con le sue sante miriadi per giudicare tutti, per convincere tutti gli empi, tutte le opere di impietà da loro commesse e di tutti gli insulti che gli empi peccatori hanno pronunciati contro di lui. Questa è una profezia che Dio dà a Enoch. Poi, quando la profezia si starà per adempiersi, Dio manderà un profeta per proclamare questo messaggio. Ci siamo?
Ci siamo? Andiamo avanti. E in 2 Pietro 2,5 è scritto: se non risparmiò il mondo antico, ma salvò con altre 7 persone Noè, predicatori di giustizia, quando mandò il diluvio sul mondo di empi. Quindi Dio ha dato la profezia a Enoch. La profezia non era per il tempo di Enoch. Quando la profezia si stava per adempiere, allora Dio suscita Noè per proclamare il messaggio al mondo. Ci siamo? E funzionerà, sempre funziona così con Dio. Quindi Dio manderà un profeta, ha mandato il profeta Noè per proclamare il messaggio. Andiamo? Sì. Primo esempio, abbiamo visto, lui dà la profezia a Enoch e poi, quando arriva il tempo di adempiere la profezia, lui manda Noè. Ci siamo? Ci siamo? Sì. Ok. Quindi Dio non cambia e Dio non fa niente senza rivelare ai suoi servitori i profeti. Quindi andiamo in un secondo esempio. Secondo esempio andiamo in Genesi 15. Andiamo in Genesi 15, vediamo qua che è scritto, stiamo attenti. Il Signore disse a Abramo: sappi per certo che i tuoi discendenti dimoreranno come stranieri in un paese che non sarà loro. Saranno fatti schiavi e saranno oppressi per 400 anni. Quindi Dio dà la profezia a Abramo e vedremo che quando la profezia che ha dato a Abramo sarà per adempiersi, lui manderà un profeta per proclamare il messaggio. Ci siamo? Ci siamo? Svegli? Ci siamo? Ok. Ci siamo? Sì. Ok. Quindi lui manderà un profeta per proclamare il messaggio che ha dato a Abramo, perché il messaggio di Abramo non era il messaggio non era la verità presente nel suo periodo. Però quando avverrà il momento, lui manderà un altro profeta per proclamare il messaggio della verità presente in quel tempo. Ci siamo? Ok. Andiamo? E poi in Esodo 3, da 7 a 10, è scritto: il Signore disse: ho visto l'afflizione del mio popolo che è in Egitto, e ho udito il grido che li strappano i suoi oppressori. Infatti conosco i tuoi affanni. Sono sceso per liberarlo dalla mano degli egiziani e per farlo salire da quel paese in un paese buono e spazioso, in un paese nel quale scorre il latte e il miele, nel luogo dove sono i Cananei, gli Iti, i Titi, gli Amorei, i Ferisei, gli Evei, i Viei e i Gebusei. E ora ecco le grida dei figli di Israele sono giunte a me, e io ho anche visto l'oppressione con cui gli egiziani li fanno soffrire. Oh, dunque va, io ti mando dal faraone perché tu faccia uscire dall'Egitto il mio popolo, i figli di Israele. A chi sta parlando? A chi sta parlando? A Mosè. Ha dato la profezia. A chi aveva dato la profezia? Ad Abramo. Allora quando giungerà dopo 400 anni, allora li libererò, sì o no? Prima che la profezia, quando il momento arriva, lui suscita un altro profeta per poter proclamare quel messaggio. E il profeta è Mosè. Ci siamo? Ci siamo? Sì. Ok. Quindi Mosè è un profeta. Se volete leggere anche a casa, Osea 12, 14, che dice, che parla di Mosè come profeta che ha fatto uscire il popolo di Israele dall'Egitto. Quindi andiamo avanti, facciamo lo schema così si capisce meglio. Ecco, Abramo riceve la promessa, la profezia, poi dice dopo 400 anni libererò il popolo. Quando la profezia sta per adempiersi, manda un altro profeta che deve proclamare il messaggio di cui la missione è legata.
Quindi il messaggio di Mosè è legato alla sua missione. Ci siamo? Sì. Va bene? Andiamo a un altro esempio. Andiamo in Geremia 25. Ci siamo? Andiamo in Geremia 25. Vai avanti. Sì. Ah, ci siamo? Non fai per Daniele, vai un po' avanti dietro. Prima era Geremia. Ah, ok, va bene. Ok. Ecco, Geremia 25, da 11 a 12. Tutto questo paese sarà ridotto in una solitudine e in una desolazione, e queste nazioni serviranno i re di Babilonia per 70 anni. La profezia è data a Geremia. Quindi sicuramente quando, secondo il principio che stiamo seguendo, quando si starà per adempiere la profezia, Dio manderà un profeta per proclamare questo messaggio. Ma quando saranno compiuti i 70 anni, io punirei i re di Babilonia e quella nazione, dice il Signore, a causa della loro iniquità. Punirò il paese dei Caldei e lo ridurrò in una desolazione perenne. Ci siamo? Quindi adesso abbiamo Geremia. Sicuramente dopo 70 anni Dio susciterà il profeta che deve proclamare il messaggio, capito? Va bene? Quindi la verità presente in quel periodo. Ok, quindi, e Daniele da 1 a 2, nell'anno primo di Dario, figlio di Assuero, della stirpe dei Medi, che fu fatto re del regno dei Caldei, il primo anno del suo regno, io Daniele, meditando sui libri, vidi che il numero degli anni di cui il Signore aveva parlato al profeta Geremia e durante i quali Gerusalemme doveva essere in rovina era di 70 anni. Andiamo avanti. Quindi vediamo il terzo esempio. Geremia riceve la profezia, dopo 70 anni Daniele riceve la profezia che deve proclamare ai suoi fratelli, condividere con i suoi fratelli, capito? Quindi lui, in quel momento, la profezia dei 70 anni è la verità presente nel tempo di Daniele. Ci siamo? Abbiamo capito come funziona, no? C'è una profezia, Dio dà, poi suscita il profeta di cui il messaggio è legato, di cui il messaggio e la missione sono legati alla profezia che è stata data prima. Ci siamo? Sì. Va bene? Benissimo. Ok, va bene, andiamo avanti. Allora, andiamo a un altro esempio. Daniele 9:25 dice: sappi dunque e comprendi bene, dal momento in cui è uscito l'ordine di restaurare e ricostruire Gerusalemme, fino all'apparire di un unto, di un capo, ci saranno 7 settimane e 62 settimane. Essa sarà restaurata e ricostruita piazza e mura, ma in tempi angosciosi. Ci siamo? Quindi qua Dio sta parlando a Daniele dell'unto che verrà, capito? Ci siamo, no? Poi quando ci verrà il momento in cui la profezia si deve adempiere, come abbiamo visto, cosa farà Dio? Cosa farà Dio? Il profeta, ok, per proclamare, ok, andiamo avanti. E quando leggiamo in Matteo 3 da 1 a 3, da 7 a 8, questo c'è la descrizione di Giovanni Battista, che comincia a gridare: preparate le vostre vie, è giunta l'ora, perché l'unto arriva. L'unto chi è? Cristo. È Cristo, no? Quindi Giovanni Battista è un profeta, anche il più grande dei profeti. Lui doveva proclamare il messaggio che era stato dato tanti anni fa. Ci siamo? Ci siamo? Sì. Ok, va bene. Andiamo avanti. Quindi questo è lo schema per capire meglio. Allora, adesso non andiamo in meriti a tutto. Comunque avete capito? Avete capito, va bene? Ok. Poi andiamo avanti.
Ok. E l'altra profezia è questa. Allora poi 2000 certi sono sere e mattine e il santuario sarà purificato. Solo che Dio dice al versetto 17, questa profezia non è per adesso, è per il tempo della fine. Quindi sigilla questo, per il tempo della fine. Quindi significa che questa profezia è data a Daniele. Sicuramente prima che questa profezia starà per adempiersi, Dio susciterà un profeta di cui il messaggio e la missione sono legati a questa. Ci siamo? Allora chi è questo profeta? Perché come abbiamo detto, guarda, questa visione riguarda il tempo della fine. Allora facciamo un po' il conteggio. Andiamo un po'. Torni indietro. No, vai avanti. Ok, ecco Daniele, piano, ok. Allora ecco la profezia che è data qua. Abbiamo 2300 sere mattine e sappiamo che la profezia inizia con il decreto, il terzo, che era quello che ha funzionato di Artaxerxes, in 457 inizia. Se facciamo il contagio, chi è il profeta che deve arrivare in quel periodo? Quello del 1800. Perché sapete che Dio, Satana lui non dorme, perché lui saprà, sapendo che c'è un profeta che arriva con una profezia così importante, anche lui susciterà dei profeti nello stesso periodo per proclamare un messaggio, in modo che la gente non sa dove andare, capito? Così il popolo è confuso. Quindi cosa farà Satana? Lui susciterà dei profeti, dei falsi profeti. Andiamo avanti. Sì. Quindi intorno nel 1844 questi profeti sono stati suscitati da Satana. C'è stata la nascita della teoria dell'evoluzione con Darwin. E sapete la teoria dell'evoluzione? Credo che non sono stato creato, è meglio chiudere la Bibbia già dal primo versetto della Bibbia. Nel principio Dio creò i cieli là. Se non ci credo, è meglio chiudere la Bibbia e lasciare stare, perché è lì tutto. Allora loro hanno lavorato molto su questo anche per portare avanti un altro problema che noi conosciamo anche oggi, perché noi siamo una società in cui noi siamo influenzati dalla cultura. Non è più solo scrittura, ma solo cultura. Adesso dobbiamo fare di tutto come il mondo, visto che il mondo sta andando avanti, allora le donne devono diventare pastori, allora quindi facciamo tutto solo per essere camminare sempre come il mondo vuole, però c'è un piano dietro a tutto questo. Vediamo anche con la società, più andiamo avanti, più gli uomini diventano come le donne. Abbiamo visto che il profeta Dio dà una profezia e quando la profezia sta per adempiersi, Dio suscita un profeta di cui il messaggio e la missione sono legati alla profezia che aveva già dato. Capito? Ci siamo? E abbiamo visto per la profezia del 2306 mattine che inizia nel 457, facendo il contagio, andiamo nel 1844, Dio deve suscitare un profeta in quel periodo. Allora il maligno, il nemico sa il piano che c'è, della redenzione che c'è, allora anche lui deve lavorare. Visto che lavora, ecco quello che suscita intorno al 1844. Abbiamo visto la nascita della teoria dell'evoluzione con Darwin. Come stavamo dicendo, è una teoria che è molto molto pericolosa, perché questo ci porterà, come Gesù ha detto, come nel tempo di Sodoma e Gomorra, perché adesso facciamo di tutto in modo che il piano è ben stabilito, in modo che la donna diventa più uomo e l'uomo diventa più donna, anche nel vestire, no, stiamo camminando, anche la musica, tutto, pensiamo che non siamo trasformati, però siamo in una trasformazione piano piano, graduale. Quindi è anche il fatto di
anche il problema dell'omosessualità è sempre legata alla teoria dell'evoluzione, perché loro dicono che l'uomo si sta evolvendo, a un certo momento allora ci siamo evoluti fino a diventare, capito? Quindi questa è la base, se c'è questa teoria che attacca diritto di fronte Dio creatore, nel principio Dio creò. Se non ci credo a questo, è meglio chiudere la Bibbia e chiarire prima. Quindi c'è David, c'è Bahai, che fa un sincronismo di tutte le religioni insieme, c'è il New Age, ci sono i mormoni con John Smith, che è morto nel 1844, ci sono i testimoni di Geova con Charles Taze Russell, la scienza cristiana di Mary Baker. A proposito, lui era un adventista. Sì, è un adventista, sì. Che ha creato Testigos di Geova. Sì. E c'è la scienza cristiana con Mary Baker. E c'è il marxismo con Karl Marx e il movimento adventista. Quindi in tutto questo come riconoscere il vero profeta? 2306 mattine il santuario sarà purificato. Quindi come faccio in quel periodo a riconoscere il vero profeta? Vado nella Bibbia e dico no, il profeta che deve venire e che Dio susciterà deve avere un messaggio legato al santuario. Perché ci sono tanti che dicono no, la White era un vero profeta, non era un vero profeta, allora fammi vedere il vero profeta. E dimostrami biblicamente che il tuo profeta ha le caratteristiche secondo quello che abbiamo visto, con tutti i 5 esempi. Allora fammi vedere biblicamente, dimostrami che quello che dici, il profeta che sta dicendo che è vero profeta, è vero profeta. Allora, perché se tu mi dici, allora la White non è vero profeta, allora chi è? Chi deve arrivare nel 1800? Chi Dio deve suscitare nel 1844? Perché la gente dice solo così per fare in modo che il popolo di Dio sia sempre, no, non ti credo veramente, no, capito? Siamo sballottati di qua e di là da ogni vento di dottrina. Questo è il piano del nemico. Andiamo avanti. Quindi queste sono le persone che abbiamo citato prima. Andiamo. Quindi, se una persona dice di essere profeta, che il suo messaggio e la sua missione devono essere collegati a 2306 mattine e alla purificazione del santuario. Questo è il profeta che deve... Se qualcuno dice, la White non è profeta, ok, va bene, ti ascolto. E chi è allora profeta? Chi deve essere, capito? Significa che questo profeta deve parlare del santuario, della purificazione del santuario, del giudizio e la profezia delle 2306 mattine. Dio non cambia e non fa niente, nulla, senza rivelare ai suoi servitori i profeti. E come abbiamo detto prima, in Deuteronomio 13, da 1 a 5, come ha chiesto il fratello, come riconoscere il vero profeta? Dio ti dice, se qualcuno ti dice, leggiamo così non denaturiamo la parola di Dio, quando sorgerà in mezzo a te un profeta o un sognatore che ti annuncia un segno o un prodigio, e il segno o il prodigio di cui ti avrà parlato si compie, e egli dice, andiamo dietro a dei stranieri che tu non hai mai conosciuto e serviamoli, tu non darai retta alle parole di quel profeta o di quel sognatore, perché il Signore il vostro Dio vi mette alla prova, perché per sapere se amate il Signore il vostro Dio con tutto il vostro cuore e con tutta l'anima vostra. Seguirete il Signore il vostro Dio e temerete e osservate i suoi comandamenti. Come il vero profeta che non accetta tutti i comandamenti di Dio, i 10 comandamenti, se mi dice che ha sognato, ha visto, qualunque sia quello che mi dice, se non ha accettato tutti i 10 comandamenti, già lo metto da parte. Se ha accettato, allora forse posso iniziare ad ascoltare. Quindi qualcuno può dire, sono un vero profeta, ho fatto questo, quando ha negato il sabato, no, non torna. Dio ci dice nella sua parola. Che sì. Però i 10 comandamenti
Ok, andiamo? Perché vediamo che alla fine Gesù dice, non dunque mi dice Signore, Signore, entrerà nel regno dei cieli, ma chi fa la volontà del Padre mio che è nei cieli. E allora dichiarò loro, no, molti mi diranno in quel giorno, Signore, Signore, non abbiamo noi profetizzato nel tuo nome e nel tuo nome scacciato dei demoni e fatte nel tuo nome molte opere potenti? E allora dichiarerò loro, io non vi ho mai conosciuto. Allontanatevi da me, voi tutti operatori di iniquità. Capiamo bene, perché iniquità è anomia. Perché quindi significa chi ha rigettato, perché la legge è anomia in greco. Chi ha rigettato la parola, i comandamenti di Dio sono quelli che sono chiamati operatori di iniquità. Quindi se qualcuno dice che ha dei sogni, ha tutto profeta, però nega i comandamenti di Dio, già lo metto da parte. Questo è un operatore di iniquità che rigetta la legge di Dio. Andiamo avanti. Come abbiamo detto in Isaia 8, dal 19 al 20, alla legge e alla testimonianza. Se un popolo non parla in questo modo è perché in esso non c'è luce. Andiamo, fratello. Quindi preghiamo che Dio ci dà il suo spirito in modo che possiamo essere ancorati nella sua parola per poter avere lo spirito di discernimento. Amen. Amen.